Domenico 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 Sombra Domenico Ester! Ester! Maestro! Ti ho pensato tanto, sai? Dicevo, dove sarà quest'ora quella povera figlia? E ora, vedi, ti incontro così per combinazione. Non mi dici nulla? Caro maestro... Va male, eh? Per me è peggio di prima. Per te. Per tutti, cara, è un manicomio. Tutti pazzi, tutti pazzi. Io quando non sto a teatro, me ne sto lassù nella mia povera casa, penso alle cose mie e ricordo. Se ho mezzo sigaro me lo fumo e se no niente. Ma almeno non vedo, non sento. Sono stato al teatro? Requisito. E anche se non lo fosse, tu figlia mia canti con la voce. E mentre invece oggi bisogna cantare con le cosce. E poi che musica! Però, se tu vieni con me... Dove? Alla scuola di canto. Ti voglio far sentire una bella canzone nuova, Monasterie Santa Chiara. Monastero... Monastero... La sai già? No. Ma che? Su, su, cara, vieni, vieni con me. Ma che vuoi